Un saluto a tutti ragazzi, benvenuti e bentornati sul mio canale da Michele. Guardate un po' cos'è uscito in edicola e anche in abbonamento si potrà fare. E la Lancia Delta Martini Racing di Siviero e Michi Biasion. Rendetevi conto. Così ho la tripletta, in attesa che escano anche le altre. Comunque Lancia Stratos, Audi 4 e Lancia Delta Martini Racing, un modello in scala 1:8 edizione Hachette, 100 le uscite previste per questo splendido modello. Ce la siamo cavata con 100 uscite perché una riedizione era già uscito questo modello e quindi ecco, non è che potevano aggiungerci delle uscite, sarebbe stato assurdo. E ci siamo salvati perché se fosse stata la prima edizione non ce la saremmo cavata con meno di 110-120 uscite. Ecco, io torno a dire che 100 uscite sono più che sufficienti e i modelli sono belli, c'è il servizio editoriale, le traduzioni, ovviamente quindi i fascicoli, tutto lo studio di progettazione, tutto quello che è giusto che si debba pagare. Però 100 uscite sono più che sufficienti. Il fatto di portarle a 110, 120, 140 uscite, certo, chi deciderà di farla vi porterà più profitto, però sicuramente non è una cosa fatta bene e saranno più le persone che non riusciranno ad affrontare quella spesa rispetto a quelle che invece la faranno, questo è garantito, ma semplicemente perché ci sono più ricchi? Non credo, ci sono meno ricchi, no? E quindi questa è la ragione oggettiva per la quale appunto più fate andare alla lunga le collezioni, meno le persone sottoscriveranno sia gli abbonamenti che acquisteranno in edicola. Comunque passiamo subito nel dirvi che farò questo modello. Infatti mancano solo 9 uscite alla fine della Lancia Stratos e quindi ecco, a cavallo di qualche uscita farò anche questa e andiamo a vedere insieme. Sapete che potete fare l'abbonamento ovviamente con pagamento con carta di credito. I regali che vi vengono dati sono regali che sinceramente a poco vi servirebbero o vi possono servire, perché il cappello, la borsa, che poi la borsa è 42 cm di lunghezza per 25 di altezza e 18 di larghezza, quindi rendetevi conto, ecco, non pensate chissà che cosa. I raccoglitori sono semplicemente cartonati, un portachiavi e basta, ecco. Poi la realtà è che se lo fate con l'edicola io preferisco sempre l'abbonamento, ma ho avuto una brutta esperienza con la Centauria, con la Ferrari 330 P4 che mi ha portato indietro di 8 numeri rispetto alle uscite dell'edicola. Ecco, capite anche voi che seppur sono un piccolo canale, andare a fare dei video 2 mesi dopo che li hanno già ricevuti quelli che hanno deciso di appunto acquistare la collezione non ha alcun senso. La cosa invece bella è che hanno fatto qua il sedile in Kevlar, a differenza dell'Audi 4 che purtroppo non l'hanno fatta così, ma ci sarà una sorpresa presto grazie al mio iscritto Giovanni che me l'ha commissionata, che vedremo come andrà. Se sarà un lavoro riuscito bene vi farò il video, altrimenti no. I fascicoli sono il fascicolo è molto ricco a livello editoriale, vale la pena veramente di leggerlo. Io l'ho letto tutto e una cosa che mi dispiace molto è che non viene menzionato, ma neanche una volta, e spero che mi sia sfuggito, Siviero. C'è solo un Michi Biasion, che capisco, per carità, che è un nome che ha fatto più cose, ecco, però qui c'era anche Siviero e io non lo trovo da nessuna parte scritto. Spero che mi sia sfuggito, ecco. La carrozzeria è in metallo, qui abbiamo la strumentazione di bordo, la dimensione potete leggerla, e questa qui 48 di lunghezza per 22 di
altezza e 17 cm, chiedo scusa, 22 di larghezza e 17 cm di altezza. Abbiamo chiaramente l'allestimento da rally, quindi con il roll bar all'interno abitacolo, ovviamente, anche perché metterli fuori è un po' difficile. Sì, potevo anche evitare di dirlo. Motori e parti meccaniche ispezionabili, ma questo vale per tutti i modelli. Qui invece vedo, sperando che non sia soltanto una cosa che è stata fatta per il progetto, che le cinture di sicurezza sono molto belle. Mi auguro soltanto che non facciano la stessa cosa che hanno fatto sull'Audi 4. Ecco, se si ripetessero, anche se quella è Centauria, l'Audi 4 è la Lancia Stratos. Aspettate, perché non vorrei fare confusione. Mi sono andato a sincerarmi di aver detto la cosa giusta. Infatti è Centauria, dicevo appunto che hanno fatto questo sedile bello ma brutto, perché non corrisponde alla realtà nell'Audi 4, e non l'hanno fatto in finto Kevlar, e qui invece lo hanno fatto, e quindi questo è apprezzabile. Poi vediamo un po' cosa posso dirvi. Sì, ci sono anche chi fa l'offerta premium, vi dà diritto alla teca con un sovrapprezzo, ovviamente. Comunque trovate tutto sul sito. Le teche, ragazzi, le teche dipende quanti modelli fate. Se ne fate uno va bene la teca, se ne fate due e in su assolutamente ve la sconsiglio, perché vi occupa solo più spazio ed è dispersiva. Vi prendete una bella vetrina verticale dove vi stanno dai 4 agli 8 modelli ed è tutto un altro vedere, ve lo garantisco, è un'altra cosa. E alla fine, con quello che pagate di 7 teche, vi garantisco anche che comprate un'ottima vetrina antipolvere, bellissima, con i vetri temperati. La seconda uscita danno appunto il sedile con dei componenti per l'illuminazione anteriore. Vi consiglio sicuramente, quando uscirà, e dovrebbe essere l'uscita numero 5 credo, ma non sono sicuro, comunque quando uscirà la ruota 6 completa, di prenderne un po', dipende se volete fare un treno di gomme, almeno 2 ve le consiglio, perché se sono complete, ma di solito la prima esce completa, la seconda invece la fanno a pezzi, ecco. Vi danno anche un modello in scala 1:43, ma insomma è come non ricevere nulla, perché cosa ve ne fate di un modellino? Costano poco i modellini in scala 1:43, li potete prendere dove volete. Guardate più o meno quello che spendete e quello vi deve interessare, secondo me. All'interno il primo pezzo è il cofano, come possiamo vedere, con le prese d'aria. Io sono andato già a lucidarmelo, non so se si vede, ho levato l'opacità nella scritta Lancia, vedete, così come l'ho lucidato anche qui. Però quello che mi dà molto fastidio, e torno a dire, sono questi errori qua, vedete, guardate. E se io cerco di toglierlo ancora un po', va via la parte rossa e si vede il bianco sotto. Ecco, io penso che certe cose veramente siano, vorrei riuscire a usare il termine giusto per non essere troppo colorito e nemmeno magari corretto, però è una completa mancanza di rispetto. A me non mi interessa che sostituiscono i pezzi, non mi interessa assolutamente. Ci andrebbe un controllo qualità che eviterebbe tutto questo. È un fastidio, lo dico a voi Ascette, è un fastidio le email, le ragazze al telefono, le donne molto gentili, ma che comunque ogni volta devi spedire, devi mandare la foto, se hai fatto l'abbonamento, è veramente un fastidio terribile. Aspetta che ti arriva il pezzo e poi il pezzo ti arriva a posto. Chi l'ha detto? Non lo guarda nessuno, ti può arrivare peggio di quello che ti è arrivato prima. Ecco, queste cose non si dovrebbero fare. Ma prendete qualcuno che sappia verniciare, lo pagate di più, usate dei materiali idonei, degli spruzzatori che non fanno porcherie, peli in mezzo,
ok? Decalcomanie come si deve, non queste. È assurdo, il modello è bello, però sinceramente è assurdo lavorare così, non è giusto, dovrebbero liberarsi tutti, così vedi che vi passerebbe la voglia di non avere il controllo qualità, questo dico. Comunque all'interno trovate anche una serie di viti, io sono andato già ad avvitarmele qui, mi sono creato il filetto assolutamente senza usare lubrificante, anche se metallo, perché il metallo in questo caso è tenero e mi ha consentito di creare i filetti in maniera agevole. Non vi fate prendere dalla bellezza di questi cacciaviti perché valgono poco. Io adesso lo sto usando, aspettate, perché sapete che, almeno chi mi segue lo sa, dovrò subire più avanti, adesso non mi sono neanche prenotato, ma so che è il tunnel carpale e faccio veramente molta fatica a stringere anche solo un cacciavite. Guardate che roba, non hanno la forza di avvitare. Io l'ho acquistato soltanto ieri, ma penso che andrò a portarlo indietro. La marca è ottima, è molto bello, ci sono dei led davanti, vedete, avanti, indietro. C'è scritto che è calamitato ed è vero, la punta è calamitata, vedete, guardate come se la prende. Peccato che quando prendi la vite, un cacciavite normale di questi usa e getta, perché questi sono usa e getta, alla calamita, e questo invece è niente da fare. Troviamo poi queste due griglie, le vado a posizionare subito. Ecco, capito, va. E quindi questi cacciaviti ve li sconsiglio, almeno quello che ho io, ecco, ve lo sconsiglio. L'ho acquistato, ho detto che bello, pensavo, sapevo che comunque non avrebbe avuto la forza certamente di avvitare la vite all'inizio nel metallo, perché insomma è un cacciavite piccolo, non è che chissà che motore deve avere dentro, dovrebbe avere diversi ingranaggi, sapete, come le carrucole, no? Per dissipare la forza e farlo aumentare chiaramente nell'ultimo ingranaggio, però non è così qua dove possono mettere tutti gli ingranaggi. È già un'opera sicuramente tecnologica molto avanzata, però vedete, adesso io vado ad avvitare e lui funziona, però ecco, mi aiuta in queste cose, che per quello che devo fare io non è poco, ma se dovete prendervelo voi, ecco, non lo so quanto valga la pena, anche perché poi vedete, vado a stringerlo, io sono purtroppo obbligato, però adesso non lo so se lo terrò. Ecco qui, il primo pezzo è stato montato, il montaggio è molto semplice. E che dirvi altro? Stavo guardando se dovevo dirvi qualcos'altro, un attimo solo. Io ho comprato due prime uscite, volevo dirvi anche cosa faceva, ma penso di avervi detto nulla, tutto. Ovviamente funzioneranno le frecce, gli stop, le luci, penso anche gli abbaglianti, il clacson, ci sarà credo anche la simulazione grazie all'altoparlante che servirà oltre che al clacson anche all'accensione e forse all'accelerazione e il cambio marce come sulla Lancia Stratos, ma non lo so, questo non lo so, presumo di sì. Penso di avervi detto tutto. Meno male che costa, perché ripeto, una riedizione 11,99, ci siamo salvati anche in questo, altrimenti avrebbero fatto pagare 12,99 o 13,99. Bene ragazzi, io credo di avervi fatto vedere tutto, c'era poco da vedere, sicuramente è una bella collezione che voglio fare, ma prenderò altre prime uscite, questa me la faccio sostituire ovviamente, perché ecco, sono questi i difetti veramente che non si possono vedere.
Grazie a tutti del vostro tempo, un saluto a voi, un abbraccio, un saluto a tutti i vostri cari più cari. Se avete piacere iscrivetevi al canale e attivate la campanella, sarete così aggiornati su ogni mio nuovo video pubblicato. L'ho già detto, forse sì, e vabbè, l'ho detto 2 volte allora. Ciao ragazzi.